Nasconditi Batman! Stiamo venendo a prenderti! Il centro medico è sotto controllo. Joker vuoi che i dottori vengano ragionati? Non se ne accorgerà che ne manca uno. Sei cieco? Guarda per terra! C'è qualcosa che non mi piace per niente. Vai, sentite il capo! Venite qui tutti, da me! Che cosa ti è successo? Cosa facciamo adesso? Troviamolo! I prossimi saremo noi, capito? Non c'è capito, ma sbagliatevi! Trovate Batman! Aspetta, aspetta, vengo per me! Potreste fare un rapido conto! Hai sentito il capo? Joker aveva ragione, ho trovato qualcuno! Sveglia! Mi senti? Sveglia! Che cosa facciamo? Troviamolo! Troviamolo! I prossimi saremo noi, avete sentito? Batman, mi senti? Fatti vedere! Aspetta, ti guardo le spalle! Sono sicuro che eravate di più qui sotto! Hai sentito il capo? Joker aveva ragione, ho trovato qualcuno! Sveglia! Anche tu, come ci riesci! Cosa facciamo adesso? Zitto e continuo a cercare! Batman, mi senti? Fatti vedere! Aspetta, vengo con te! Sbaglioli, sotto c'è qualcuno sotto stress? Vi batte forte il cuore? Beh, riprendete il controllo e fermate Batman! Overe, assistevo io per sempre la pressione sanguigna! Non vedo l'ora di uscire, questo posto mi fa accapponare la pelle! Chi è quel pazzo che ha costruito questo posto? Non rasmiglia nessun ospedale che io sappia! Chiamata per il Dottor Batman! Chiamata per il Dottor Batman! C'è il Dottor Batman nella stanza? Gli ospedali non dovrebbero essere freddi! Questo non sa! Per aver cominciato... ... Avviso il Dottor Batman! Non vorrei spaventare! Ma credo che sia al dentro con voi! Oh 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 oh! Sei cieco? Guarda per terra, c'è qualcosa che non mi piace per niente Hai sentito il capo? Ho trovato un uomo a terra, da questa parte Svegli, mi senti segna? Ma come fa? Che sta succedendo? I prossimi saremo noi, avete sentito? Lasciatelo qui, sparpagliatevi e trovate Batman Ricordate che dovete controllare ad ogni angolo È un tipo astuto, potrebbe saltare fuori da ogni punto Se dovesse succedere, fategli saltare le cermette Joker vuole Batman Eccolo poi saltare fuori da anche Non è nessuno, non è nemmeno sicuro di essere un uomo Voglio dire, ti è capitato di vedere persone vestite in tutti i modi Chiunque di voi potrebbe essere Batman Credo che mi convente andare a controllare i passaggi Penso che qualcuno vi abbia lasciato un regalino Hai sentito il capo? Non mandarti troppo Batman, ti stavo solo ammorbidendo